La Recluta va presa, la Recluta va presa, non si può lasciare sotto Jäger che iscia raga, Jäger che iscia con vendita No no, stai safe Timp L'hai visto? Era nella testa quella là Entra bomba, è entrato bomba, bella Attento a scala, scala, scala Scopoti, triple fidetti ad raga, let's go Faccio le clip pure qua, kuru, papà Ma non è scala, scala, scala Attenzione, clipotti Ciao YouTube No ma noi ci sono cose, non c'è un minacchio di merda, squadra bro Hanno trovato una bomba, proteggetela Sì, no Il nemico ti scoprirà La tua posizione è stata fatta Raga, ne ho fatti due E' una qua E' lì eh Vittoria alla difesa, nemici in terra Sì però che round del cazzo, porco dio Gli ho fatto una cosa che non stavano in cielo né in terra per farli Se ne possono entrare questi Tappato dio cane E' entrato, entrati tra me Bravissimo Ok, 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 meglio E' il traiato Ah Buono raga Le ho fatti tutti Le ho fatti tutti raga Tutti io Ma io non ho sentito mai scattare la trappola No neanch'io, non ci sono i suoni raga Eh, vedevo la testa che gli usciva Vedevo il braccio Che cazzo glielo fa No, cos'è gli fatto lo sledge Ah, sono usciti Dai Però non so dov'è Guarda, ti sbacca da sotto Qua di fianco a me raga Beccato Non hai pulse, hai video Bravo bravo Guarda larga Fatti, fatti, fatti È scappato, è andato in giardino Una frost, non è frost, è mai frost Fatto, fatto Può entrare Può entrare Pulse è andato qui, in questa stanza Ce n'è uno che corre sotto raga Busta C'è anche frost Fatto, fatto C'è anche frost Frost ha fatto Fermi Oh, mio dio Tu che? Io, sono io Sarò Oh mio dio raga Mamma mia Tamburo raga Lasciatemi, lasciatemi No raga Sbriato sbriato a sinistra È là dietro il bancone A sinistra A sinistra È là Trost È sempre la sinistra Riva Brava Lo so, lo so Qua sotto Lo so, lo so La recluta dietro Occhè Attiva il coso Te lo push Se vuoi Eh La recluta a destra Ok La recluta dietro Col cazzo Col cazzo Col cazzo Col cazzone Nel culo Porco dio Giuseppe Sei una pippa Al sugo Oh Scopatone Ho trovato una bomba Ho trovato una bomba Ho trovato una bomba Ho trovato una bomba Ho ancora due muri Ho trovato una bomba Chi esce Secondo voi Blitz Eh ma bifo La mia merda Ho fatto anche il blitz raga Riesce a curarmi Dato Poi c'è qualcuno qua Che Ash è? Scala Scala La fai Gabri Ultimo nemico Scannata Ash? Si Mi sai Mi sai Non fai qua Porco dio raga Porco dio raga Guarda Nei piedi Tutti nei piedi Tutti nei piedi Uuu Sì Raga Come lo sapeva questo Che sono i JTF2 Oh man Qua fuori Chi era? Qua di gays C'è un altro lì sul tettino Kratos Si è Fatto Ricarico Assist C'è uno qua di fuori Kratos Forza uscito No è dentro Sì ma Ultimo attaccante Ok Io sono salvabile raga L'ultimo era fuori da me In teoria O no No ancora karaoke Ancora quello karaoke Cosa? Sto round Cosa sta succedendo? Figa ho fatto tre Tre shot senza senza Scopato Sì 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 no Quello sì però Minchia Cioè io che becco un colpo del genere Non succede mai L'ho rotto Dio cane Sono cagato sotto Era tipo sdraiato Sull'ultimo gradino No c'è a sinistra Ah è qua a sinistra Scopato Scopato Ho un theater Legion Prima più un E alla buon'ora Ma lo sento? Mamma Scopato Dio cane Che cazzo Bagno bagno È entrato nel site Nel site Voi al dito Voglio la madonna Esci Esci Sì ma raga Che cosa ci fa uno lì Cioè c'è da star male Questi non stanno Eh non entro le headshot Me l'ha letta la mano? Attento mago Tienimi il lounge Tienimi le letture Sì Sono letture io Sì figa C'è 45 colpi Per buttare una terra a uno È là sopra Passami tutto Ho droppato Gabri Ho un'unica individuata C'ho l'esion Boost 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 Bomba B Ma aiutami Porta Dio A terra Gianluigi buffò un cazzo Fatto Se lo prendo è ace raga È andato sopra È andato sopra Zitto Dio Cane Zitto Dio Cane Adam A bitmoo Te lo prendo è una cosa Se lo prende un po' 이거는